Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura è sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tante amara che poco e più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò delle altre cose chi vo scorte. Per me ti va nella città dolente, per me ti va nell'eterno dolore, per me ti va fra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Queste parole di color oscuro vi dio scritte al sommo d'una porta, perché io, maestro, il senso lor m'è duro. O amabil compagnia di anime curiose, questo è lo momento di schiarir in quale luogo siamo e chi io sia. I son Virgilio, poeta mantuano, ma oggi in verità siciliano. E fui un tempo duca al vostro duca, maestro a colui che v'è maestro e che insegnovvi le pene dello inferno e il faticoso salir della montagna dello purgatorio e infin l'eterna beatitudo dello paradiso. Seguitatemi, chi ora vi conduco meco in un sol balzo allo infernale cerchio degli lussuriosi, ove si sconta lo peccato dell'amore sbagliato. Siede la terra dove nata fu, sulla marina dove il Po discende per avere pace coi seguaci suoi. Amor, che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, che il modo ancor mi offende. Amor, che nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Non c'è bisogno che io dispieghi ancora quel che già chiaro a tutti appare, grazie allo sommo vate che stammi accanto e agli suoi mirabili versi che eterni sono e durano. Ognun sa che in cotesto cerchio trovansi fra gli altri due anime belle e sfortunate, figure dell'amore umano che eterno dura e mai puote cessare. Sono le anime di Paolo e Francesca, alias quivi per noi oggi Paolo e Tadelia. Seguitatemi alla prossima posta. Faremo ora uno lungo salto, quasi pindarico volo, e giugneremo alla budella stretta che mette allo pertugio da cui esce fora dello inferno. Quivi lo poeta vergò immortali parole di speme, ovver di speranzia, e noi pronunciarle farem con sua licenzia a uno giovine suo discepolo et profondissimo di lui estimatore, che appellasi Niccolò. Lo duca e io, per quel cammino ascoso, intrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura aver d'alcun riposo salimmo su, e il primo io secondo, tanto chi vidi delle cose belle che porta al ciel per un pertugio tondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Al duca che indegnamente seco vi conduce, e dopo di schiarir com'egli possa, cosa mai prima udita, passar cotesto limite infernal, è uscito fora dell'aere fosco e d'ogni luce muto, pur con voi risalir la faticosa china della montagna dello purgatorio.
E ben sappiate, anime curiose, che special concession quest'oggi me il consente. Non pur di comunal consiglio, quivi dovea esser figurato amabilmente in sembianza e t'animo gentile dell'assessora Rosalinda Campanile, che però non vedo. E forse se li è, allora è duopo ricordar che per singolar combinazione oggi è la festeggia come Dante suo Natale. Per non tacer dell'illustrissimo assessore che vedo laggiù tra le fila, ove egli è, dico l'assessore Coliani Francesco, ad ambedue rendiam grazie d'onorar con lor presenzia esto umile ludo dantesco. Ma no, amici, non da comunal consiglio provien mia concession, bensì da loco assai più alto, dal sommo fattore d'ogni cosa, dall'ente supremo, da colui che è prima e fora dello tempo, colui che sempre fu, che è e che sarà in eterno. Ma di cotesta concessione dirovvi meglio poscia, perché ecco che s'appressa un nobile signor, Manfredi, lo figlio dello stupor mundi Federico, che quivi in questa torre adenna di Trinacria un velico, forse nella state della calura conforto trovò per alcun tempo e tal quanti giorni tra sollazzi e giochi di morobbi. Io mi volsi per lui e guardai il fiso. Biondo era, e bello, e di gentile aspetto, ma l'un de cigli un colpo avea diviso. Quando io mi fui umilmente disdetto d'averlo visto mai, el disse, or vedi, e mostrommi una piaga a sommo petto. Poi, sorridendo, disse, io son Manfredi, nepote di Costanza Imperatrice, ond' io ti priego che quando tu riedi, vadi a mia bella figlia, genitrice dell'onor di Sicilia e d'Aragona, e dichi il vero a lei, s'altro si dice. Ora che vi condussi all'altra posta, m'è grato di rispondere a richiesta, pur da voi non anco pianamente espressa. Leggo infatti negli occhi di qualcuno lo dubbio e la sorpresa di chi pensa, come puotesi dar che quivi oggi si salti d'un cerchio all'altro dell'inferno ed un sol balzo s'ascendan le cornici dello purgatorio, che inver per tanti uomini e donne durano il tempo d'una vita intiera. Ebbene, anime dubbiose, quest'oggi stiamo usando d'una mirabile e possante macchina mental, che all'uom consente di varcare i confini dello spazio e dello tempo in un sol punto. Una macchina che ognun di noi possiede e può usar solo se voglia. È la macchina creativa e intellettiva della nostra fantasia. E se ancora non vi si queta il dubbio, dirovvi a lotta, Oribaldi, e che volevate? Che si leggesse qui intiera, in una picciolora, la commedia divin che penarvi fece ben 3 anni a scuola? E nulla più vi aggiungo e lascio al vate la parola. Vate, dissi, ma meglio dovea dir vatessa, Livia Sordello, la qual lamenta un'Italia che fu e che purtroppo è ancora. Ahi, serva Italia di dolore ostello, nave senza nocchiero in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Quell'anima gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadin suo quivi festa. E ora in te non stanno senza guerra di vivi tuoi, e l'un l'altro si rode, quel che un muro e una fossa serra. Cerca, misera, da intorno le prode le tue marine, e poi guardati in seno, se alcuna parte in te di pace gode.
Seguitatemi, nobili dame e cavalieri, porterovvi mantinenti in paradiso. Grazie. Se fosse così fatto. Grazie. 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 Anime fiduciose, ben faceste a seguitarmi. Alla porta dello paradiso vi portai. E sta porta che per lo solito è stretta e sol da pochi eletti puotesi varcar. Ma stasera a noi, pur peccatori indegni, dischiusa appare e di leggerne lascerà passare. I vi dicea prima della special concessione del sommo fattor che quivi oggi mi porta infino al paradiso. Negli occhi vostri, anime curiose, or leggo che vi domandate qual fu la cagione di cotesta inaudita concessione. Ebbene, lo merito è di costui che da guidato trasformossi in guida, divenendo maestro a me che un tempo suo maestro fui, e che leggendo lo suo mirabile poema conobbi non pur lo inferno dove un tempo gli fui duca, ma anco lo monte spiatorio dello purgatorio, e giunsi infino alla celeste beatitudo, sicché lo mio desiderio di congiungermi all'amor supremo fu tanto e tale che divin misericordia fu presta a dischiudermi le celesti porte ed a consentirmi lo passaggio a me prima negato. Puotesi davvero dir che il discepolo superò il maestro, talché dall'inferno in cui si stava e non sapea, prima il portò in purgatorio e di poscia financo in paradiso. La gloria di colui che tutto muove, per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende, fui io e vidi cose che ridire né sa né può chi di là su discende, perché appressando sé al suo disire, nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non può ire. Veramente, quant'io del regno santo nella mia mente potei far tesoro, sarà ora materia del mio canto. E dunque, quivi giunti in paradiso, qualcun di voi io vedo già turbarsi ed affacciarsi in lui un pensier. Come può esservi ascesa a dimension beata dello paradiso se quivi non si trova una Beatrice? Ebbene, a voi così rispondo: quivi non v'è una Beatrice perché ve ne son tante. La mia s'appella Loredana. La Beatrice del mio discepolo Dante quivi a non Gabriella. E tante ancor ne vedo: Maria e Maria Carmela, e Cettina, Elisa, Filippa, Livia e Tadelia, e s'altre non si noman, non s'offendan, che troppo lunga ne sarei la lista, e saremmo ancor quivi domattina. Perché ogni donna è del suo uom Beatrice, e senza di lei ogni uomo è nulla. Picciolo grande che egli sia, pur poeta sommo qualun Dante, l'uom senza sua donna è niente.
e qual polvere dispersa dallo vento, o sabbia che trascorre tra le dita e non s'arresta, di lui e di sua vita, infin, nulla ne resta. Adunque, per omaggiar ciascuna donna, lasciamo infine a Elisa la parola e preghiamo con lei e col vate sommo la Madonna. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate giuso intra i mortali, sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura e di bontà, di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia i movimenti umani. Vedi Beatrice con quanti beati per li miei prieghi ti chiudo le mani.